Al leone di Roma. Mille frecce mi si conficcano nel cuore. L'amore tortura il petto. Il mio... Thank you.
Oh! Tornato da Balagre è diventato severo e inflessibile. Mi ha chiesto le tasse per un anno. E al mio rifiuto hanno bruciato la fattoria. Sei certo che fossero uomini di Leandro? Mia moglie mi aveva giustamente detto di non contrariarlo. Odio doverle dare ragione. Leandro pagherà. Hai la mia parola. A che serve la tua parola? Ara i miei campi bruciati? Fa tornare in vita le capre? Sono stufo di te e di questa terra. Parole? Bah. E a te cosa ha fatto il nostro venerabile magistrato? Parla. Praxila dice che puoi aiutarmi. Sono Bayek. Lei sta bene? Meglio di molti altri, con Flavio che imperversa su queste terre. Ho seguito la sua scia di sangue fino a qui, da Siwa. Quindi le voci... sono vere. Si sta preparando alla guerra. Un altro oppressore. L'Egitto non avrà mai più la pace. Un'invasione dopo l'altra. Flavio trasformerà l'Egitto in un'enorme tomba. Si trova nell'acropoli, ma è piena di romani. Spero che la fortuna ti sia amica, Bayek. Devo occuparmi del suo lacchè, il magistrato Leandro. Torna a trovarmi, se vuoi dare una mano a Cirene. Grazie, Diocle. È ora che mio figlio entri nei campi dei giunchi. Oh. Non abbiamo bisogno di un credo o di una dottrina. Non strisciamo nell'ombra. Noi camminiamo alla luce. Cosa ha detto? E tu laggiù, sei una guardia, ci puoi aiutare? Il fato del nostro mondo non è il fine. Incombite! Ci attaccheranno a vista qui. Bello vedere i nostri dei lontano da Roma. Il proconsole Flavio mi spaventa a morte.
Tu sei davvero sicuro che io non ti senta mentre strisci nell'ombra, Bayek di Siwa? Ho seguito la tua scia di morte e di follia dalla mia patria fino ad arrivare qui. Adesso risponderai della morte di mio figlio, Romano! No, egiziano. Adesso tu ti inchinerai di fronte al tuo dio! Hai ucciso mio figlio e i miei amici! Avete visto che bombo smuori, Dervi? Sono stupidi trucchi! Non mi hai ucciso ad Alessandria quando potevi. Dovevi unirti a loro. Ne avevi bisogno. Ma tu hai scelto la schiavitù. L'uomo che ha ucciso mio figlio si nasconde in un altro tempio. Sai, anche il tuo amico Ezefan era davvero un testardo. Proprio come puoi. Tempo su questa terra è scaduto! Era mio figlio, Flavio! Mio figlio! Quella è l'unica cosa di cui non mi pentirò mai nella vita. Io non ti darò mai pace! La morte di tuo figlio ha fatto sì che l'ordine si inchinasse a me, compreso Cesare. Roma era mia. Ho guadagnato un impero di migliaia di figli ed erano uno più potente dell'altro. Ah! Avanti, finiscimi, codardo. Sprechi il tuo tempo. Non posso farlo, non posso farlo. Va bene così, papà.
No. Io ti perderei per sempre. Per sempre no. Sarò nei campi dei giunchi ad aspettarti. Aya deve sapere che nostro figlio ha trovato la pace. Non muovere! Levatevi di mezzo! Wow! Bajek,
Quanto mi sei mancato. Flavio è morto. Ho sofferto ogni pena per portare via nostro figlio dalla Duat. Che muoia in pace. Possa egli percorrere i campi dei giunchi. Andrò a Roma per... A Roma? Hai ancora quelle assurde idee in testa? Ho fatto degli errori. Tu hai fatto degli errori. Aya? Stai sprecando tempo. Ah! Tu sei il famoso Magi. Fano non smette mai di cantare le tue lodi. Ho messo insieme un gruppo. Questi sono Bruto e Cassio, nostri fratelli romani. Attraverseremo il mare per ammazzare quei bastardi. Settimio e Cesare. L'ordine non è più soltanto un problema dell'Egitto. Cleopatra è ancora sul trono. Nessuno siede sul trono. I tiranni si alternano al potere. La nostra regina ci ha traditi per Roma. Non è cambiato nulla. Menfi è sotto il giogo dell'ordine. Aya, devi aiutarci. Non può finire così. Aya, quel globo maledetto doveva rimanere nascosto. Causa solo dolore. Ehi! Hey! Muori, merda! Ehi, cosa? Le vittorie si sono moltiplicate, ma il nostro legame ne ha risentito. L'ha voluto il destino. Ci ha mostrato che il nostro amore è impossibile. Hai ragione. Il destino ci ha chiamati, ma noi ci ameremo nella Duat. Sì.
Solo ora l'abbiamo capito. Lasciamolo decidere agli dèi. Gli dèi sono morti. Dobbiamo sacrificare le nostre vite per un bene superiore. Questo dolore deve servire a qualcosa. Sbagliavo a uccidere la luce del sole. È meglio stare nell'ombra. L'Egitto è caduto. Così la Grecia. E Roma cadrà a sua volta. Tutti colpiti dal credo e nessuno lo saprà mai. Quando assassiniamo, eliminiamo solo chi lo merita. Quelle anime malate che provano a fermarci. Senza sapere chi siamo davvero. Freddi, intoccabili, poeti della morte. Sta bene allora. Non sono più un padre ormai. Non sono più un marito. Non sono più un Magi. Sono un occulto. Sì. Noi siamo gli occulti. Affidiamo le lame e preserviamo la speranza rimasta sulla terra. Buono. Vai a che ti sembra. Cosa ti guida? Un nuovo credo. Il nostro è finito. Non saranno queste le tue ultime parole. E tu chi cazzo sei? Il nome William Miles ti dice nulla? L'assassino. Vedo che mi conosci. Noi, gli assassini, ti abbiamo tenuta d'occhio. È strano che un'impiegata dell'Abstergo si interessi tanto a una rivoluzione. Non hai tutti i torti. Sappiamo del tuo lavoro con l'Animus. È incredibile quello che tu e Diana avete fatto. Ti hanno ingannata, vero? Sofia Rikkin e tutte le sue promesse. Basta! Non voglio parlare di lei. Certo. Avremo molto di cui parlare mentre andremo ad Alessandria. Non vengo da nessuna parte con te. Beh, hai altre opzioni? Puoi venire con me, o puoi rimanere qui a giocare ancora con la morte finché non commetterai un errore. È solo questo che aspettano. Non puoi tornare alla vita di prima, Leila. E non intendo farlo. Ma potrai continuare a lavorare al progetto Animus, alla nostra versione. E con noi puoi continuare a fare le cose a modo tuo. Bene. Mi hai convinto. Non vuol dire che sto dalla tua parte. Mi basta. Se voglio evitarlo, è meglio tornare nell'Animus.
Una tacca. No, mezza tacca. Gli antidolorifici sono finiti. Veloci! C'è una flotta romana, la vedi? Non abbassate ancora la guardia. Probabilmente ci stanno aspettando. Pare che la cosa ti piaccia. Sono ansiosa. Ansiosa di eliminarli. E di passare alla prossima feccia da eliminare. Solo feccia! Questo è il mondo in cui viviamo. I segnali richiameranno la loro flotta. Forza, preparatevi! Stanno arrivando! Andateci dentro, forza! Forza, uomini! Copriamo le acque coi resti dei loro vascelli! Forza coi remi! Canzoni che ci dedicheranno quando sarà tutto finito! Se succederà, Forsida, mi coprirò di alghe come le sirene e canterò come non mai! E io sarò lì con te! Credimi, non ti piacerebbe! Ora facciamola finita! Un'altra è andata! Ancora una da spedire negli abissi! Massima velocità! Fuoco! Tenetemi! Quelle navi ci stanno attaccando! Oh, dei. Le navi sono troppo vicine! Ci colpiranno! Siamo spazzati! Queste navi sono troppe! Affondiamole prima che ci raggiungano! Se ci colpiscono è la fine! Affondateli! Un brulotto davanti! Fuoco! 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 Veloce! Lato destra! Arrivano altri brulotti! Per tutti gli dei! Sono ovunque! Ci attaccano! Forza! Brulotto a sinistra!
fuoco! Più veloci! Più veloci! Colpiamoli! Di più! Ci attaccano! Fuoco! Avvicinatevi! Più veloci! Più veloci! Colpiamoli! Fuoco! Pronti al fuoco! All'azione, ci hanno preso! Fuoco! Ci attaccano! Calmo, fratello! Ci attaccano! Fuoco! Tenetevi! Fuoco! A tutta velocità, ora! Fuoco! Che Poseidone ci aiuti! È una flotta! Abbiamo armi a sufficienza per opporci? Non credo proprio! La flotta è a pezzi e non abbiamo alleati! Siamo finiti! Forza, vecchio lupo di mare! Non ci hanno ancora battuti! Un'altra flotta laggiù! Basta! Giove ci sta pisciando in testa dalla cima dell'Olimpo! No, no! Guarda, sono Bruto e Cassio! Là! E hanno le nostre catapulte! Usiamole! Presto! Uomini! Non abbiate paura! È come una gigantesca balena! Ma danzeremo intorno a lei come pesci in una stagna! Non eri un poeta da giovane, vero, Popsida? Oh, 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 avrei potuto! E anche filosofo! Ah, cosa potevamo diventare? Un milione di cose, Aya! Dovresti scrivere le tue memorie. Potrei farlo! E se riuscirai a infilarne una copia in biblioteca, vivremo in eterno! E sicuramente questo sarà il capitolo più amato! Calmo, fratello! Calmo! Pronti al fuoco! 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 A tutta velocità, ora! Massima velocità! Fuoco! Più veloci, fratelli! Tenetevi! Tenetevi! Mettecela tutta, forza! Oggi salpiamo tutti insieme! Quale porto ci attende ora? C'è una città chiamata Anzio che vorrei vedere. Mercanti di vele in ogni dove. Sarete al sicuro. Da lì si arriva a Roma in mezza giornata. È solo questione di pochi giorni prima che Cesare diventi ufficialmente un tiranno. Eccolo.
popolo vi adora, Cesare. Siete un dio. Il Senato non sarà altrettanto felice. Sono un circolo di vecchi gallinacci. E io sono un lupo. Andate. E muovetevi solo al segnale. Così Cesare è il sovrano dell'ordine, adesso. Cesare è il padre della conoscenza. Tu e Cesare morirete. Vi state intromettendo negli affari dell'ordine. È l'ordine più grande di Roma. Tornate in Egitto insieme a tutti gli altri schifosi schiavi. È chiaro che ucciderti sarà l'unica scelta possibile. Comando interi eserciti. Ho grande potere. Il tuo ordine sta per essere cancellato. Piegati a Cesare! Piegati a Roma! È meglio stare coi più forti. Oggi scriveremo la storia! Cesare ti seguirà nell'altra vita. Tuo figlio se l'è fatta addosso vedendo il pugnale! Darò il tuo cuore in pasto agli avvoltoi! Tu non conosci onore! Mi hai dato tutto ciò che avevo! Io sono un gabiniano. Non faresti meglio a scappare via? Dovevi cogliere l'occasione e fuggire. Questa volta Flavio non potrà salvarti, Settimio. Gli inganni di Roma non ti aiuteranno. Maledico, lupa! Il cuore di mio figlio, per la tua vita! Eri solo in cerca di una vendetta. Allora questa notte tu e il Magi vi accoppierete come bestie. Lo scettro! Ce l'ha l'ordine. Ho servito loro il tuo amato Egitto. Sarò ricompensato nell'aldilà. Un'eternità di vino e puttane insieme ai miei fratelli. L'unica cosa che ti aspetta è l'oscurità. Per il tuo nome, il tuo ordine e i cadaveri dei tuoi amati gabiniani. Apophi divori il tuo fetido cuore. Cesare deve essere alla curia, con il resto del Senato.
Questo posto è pieno di soldati. Pantheon, quid agatur? Sed nihil hic. Nihil hic, frater! State! Tibi ave! Ibi manere! Certus non est hic! Vi chiedo solo questo. Datemi una mano a costruire una nuova Roma. E voi vorreste diventarne il re? Lasciatelo parlare. Figlio mio.
tiranno è morto! Siete tutti liberi! Ti conosco. Tu che colpisci stando nell'ombra. La stessa fine colpirà ogni despota. Alla fine è impossibile non diventare come ti immaginano gli altri. Ed io ero un dio! C'è un nuovo credo adesso. Roma è eterna! Non cadrà mai per mano vostra. La libertà non si concede, Cesare. La si prende. Requiescat in pace, Cesare. Capisci che hai fatto? Cesarione poteva salire sul trono di Roma. Ascoltate le urla che si alzano. Dicono che siete la sgualdrina di un re morto. Sono ancora la tua regina. Voi non siete altro che la regina della menzogna. Ho combattuto per voi per 5 anni. La nostra gente vi adorava. Apollo d'Oro è morto per voi, per l'Egitto. Per l'Egitto? Io sono l'Egitto. Diventate il sovrano che la gente merita. O presto la mia lama vi attraverserà la gola. Sarete l'ultimo dei faraoni. Bayek, Cesare è stato assassinato. E Settimio ha fatto la stessa fine. Ora abbiamo un nascondiglio al centro di Roma. Ma...
tutto ciò che d'immortale avrà il mondo. Via di qui. Siete liberi. Non voglio tornare a casa da solo. Ho paura. Dobbiamo portarlo al nascondiglio? No. Ti porto a casa. Non dobbiamo lasciarci affliggere da nulla, perché la vita è un soffio e il tempo non si ferma. Ma io non sono più quella che ero. Io ho rinunciato a tutto l'amore che avevo. Ho abbandonato Aya. Ho ucciso. Ora sono l'occulta, nota come Amulet. Vittorie siano numerose. Papà, salta!